scusa ho sbagliato come stai la grandezza delle persone usa piccole parole un vecchio saggio disse non spiegare i messaggi con chi non li leggi non spiegare le parole con chi non le ascolta e non spiegare la tua vita con chi non la merita se ti piace c'è spagnuolo iscriviti al canale grazie quando parti per un viaggio porta con te solo le cose importanti a volte devi vincerti fesso per capire dove vuole arrivare la gente che si crede furba sai una cosa a certe persone vai bene solamente quando fai comodo a loro umiliare gli altri non ti rende più forte ti rende più miserabile se ti piace c'è spagnuolo iscriviti al canale metti un like grazie sai la droga più vecchia del mondo è la ismania di potere chi è più ne ha più ne vuole è spesso come qualsiasi tossico è capace di qualunque cosa pur di non andare in crisi destinessa avevamo un diamo in sospeso ma nessuno ha avuto il coraggio di dirlo è così come due bigliacchi ci siamo accontentati di una vita senza l'altro e spesso ci ripenso a noi due a chi è ora ti è a fianco hai avuto di certo più coraggio ma non so se ti abbia amata quanto ancora io ti amo grazie mille per restare con just funny wall ci vediamo alla prossima con un nuovo video grazie restate bene